10 5 4 3 2 1 vai 200 stop destra 3 più all'azione scivola destra 3 più scivola vai 70 per piega destra per piega sinistra piega destra per piega sinistra F50 alle piante destra 4 meno meno scivola occhio che sporco F50 ad otto pieno per piega sinistra F100 alla fermata a sinistra 4 più scende in sacrifica destra 3 più più no destra 3 più più no in sinistra 2 più gira e per piega sinistra per piega sinistra vai 70 per sinistra 6 al doppio rail destra 3 più salta vai in sinistra 3 più più gira in sinistra 3 più più gira in destra 4 meno sale vai convinto 50 per sinistra 5 più sconnessa convinto in destra 5 più credici sconnessa sconnessa e al 200 300 sconnessi da sinistra 6 sconnessa in destra 6 sconnessa e al 200 sconnessi tieni giù alla quercia destra 5 più falla occhio al taglio e al 100 al muro destra 1 cambio strada per 50 per sinistra 6 scende 70 scende 70 stop destra 3 più più scivola destra 3 più più scivola occhio al taglio e al 100 alla quercia sinistra 6 chiude no scivola bastarda questa sinistra 6 chiude no scivola scivola qua eh per 70 per stop destra 3 meno breccia in piega sinistra e sale 50 e attenzione stop destra 1 cambio strada no occhio ai Dalli vai 100 per sinistra 6 sconnessa sinistra 6 sconnessa in piega destra e per 50 per piega destra cieca e per sinistra 4 meno piega destra cieca per sinistra 4 meno in destra 5 meno in destra 5 meno e stop sinistra 3 meno gira scende sinistra 3 meno gira scende 100 giù al palo destra 6 giù al palo destra 6 spiega destra genicentro, e stop sinistra 2, cambio strada, e dai 150 sconnessi, sinistra 2, cambio strada, dai 150 sconnessi, dopo cartello bianco, allo specchio, stop destra 1, cambio strada, stop destra 1, cambio strada, dopo cartello, e dai 70, alle piante sinistra 4 meno scivola qua, sinistra 4 meno scivola, e dai 70, sul dosso, stop, entrata scicando destra, dopo il dosso, occhio, e dai 50, attenzione, stop destra 2, cambio strada scende, dai per sinistra 6, in piega destra, falla, e dopo monte, destra 6, credici, destra 6, in sinistra 5 più più, in sinistra 5 più più, e dai 70, per destra 5 più, e per piega sinistra continua, occhio al cambio asfalto qua, e per piega destra lunga, piega destra lunga dai 50, stop sinistra 1, cambio strada, occhio semiasse, eccola, occhio al semiasse, e dai 70, ai paletti, scompone, sinistra 4 più, occhio alle pozzanghere, e dosso dritto 50, dosso dritto 50, occhio alle pozzanghere, qua sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, sacrifica destra 2 più, e per 30, per sinistra 6, e stop al giallo, destra 2 secca, stop al giallo, destra 2 secca, e poi sale, per piega sinistra, piega sinistra aveva 70, stop, sinistra 2, girano, stop, sinistra 2, girano, e in destra 3 più più, in destra 3 più più, e in piega sinistra sale 70, per destra 5 più più, no, per destra 5 più più, no, per anticipo a sinistra 4 più, lunga e chiude, anticipo a sinistra 4 più, lunga e chiude, per destra 4 meno, no, per destra 4 meno, no, e dai 70, chieni destra qua, eh, chieni destra, stop, sinistra 1 sale, stop, sinistra 1 sale, occhio, per destra 3 cieca, destra 3 cieca, ebbe 50, piega sinistra, ebbe 70, per sinistra 6, e al rosso, destra 3 meno meno, scivola, scivola qua, in sinistra 4 più, no, e stop, destra 1, per sinistra 2, ebbe 10, per sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, in destra 3 più, apre, no, in destra 3 più, apre, no, ebbe 100, piega sinistra, al muro, sinistra 4 più, tieni, dosso dritto, sinistra 4 più, tieni, dosso dritto, per piega destra, eh, per piega destra, e per sinistra 5 palla, in sinistra 6 più più, no, occhio che è umido, sinistra 6 più più, no, ebbe 70, cambia asfalto, sacrifica destra 4 più, cambia asfalto, sacrifica destra 4 più, in sinistra 4 più più, esci forte, ebbe 100 alla consacra famiglia, alla consacra famiglia, salta, scompone, sinistra 6 piena, ebbe 70 sconnessi, dosso dritto, in destra 4 meno meno, chiude sotto, dopo l'osso, destra 4 meno meno, in sinistra 6, ebbe per piega sinistra, ebbe 70 per sinistra 5 più più, in destra 4 meno meno, tieni, destra 4 tieni, ebbe 70 stop, attenzione, inversione, destra 1 leva, scende 70, vai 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 vai, al cancello sinistra 2, gira no, apre 4, scivola, sinistra 2, gira no, apre 4, eh, in destra 4 più più, e a rosso, stop a destra 3, due tempi, al secondo, chiude, scivola qua, eh, scivola, in sinistra 3 più più, ebbe 70 per piega sinistra sconnessa, e per piega destra sconnessa, in sinistra 4 meno, scivola, eh, scivola qua, ebbe 50 alle canne, destra 4 meno sporca, occhio, in sinistra 3 più sì, sinistra 3 più sì, e per piega destra, in sinistra 6, in destra 6, e piega sinistra e piega destra, tieni sul cemento, ebbe 250, occhio, sconnesso dalla compressione, occhio alla compressione, vai sulla fine, destra 5 meno, destra 5 meno, 6, 46, bravo, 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 bra